Forza Italia e la Lega correranno separate a Vicenza. Vicenza sicuramente sì. A San Donà di Piave? Ma San Donà di Piave credo non ci sia l'accordo. Non usa giri di parole Gian Antonio Darè, il segretario regionale leghista, esce a passo svelto dal vertice padovano che doveva ricomporre il centrodestra veneto attorno ai candidati sindaco di Vicenza e San Donà di Piave ed è invece terminato con una spaccatura che potrebbe avere conseguenze ancora più ampie. Nel momento in cui mancasse l'accordo e l'impegno che c'era su Vicenza, Treviso potrebbe anche rimetterci. Spero di no. Treviso era l'unico grande comune con un accordo, quello sul leghista Mario Conte, ma la rottura potrebbe rilanciare la candidatura del forzista Andrea De Checchi e un centrodestra diviso al primo turno. A Vicenza i veti sui rispettivi candidati appaiono al momento insormontabili. Diciamo Mantovani è stato azzoppato da Forza Italia e andare a un confronto con un candidato forte come ha il PD, dobbiamo andare soprattutto con una campagna elettorale già iniziata, abbiamo preferito correre con Rucco. Noi non è potabile la candidatura di Rucco, perché la candidatura di Rucco è una candidatura figlia dell'opportunismo. A un tavolo del centrodestra avviato Rucco si è sottratto per fare una candidatura in solitaria. Per quel che ci riguarda deve continuare la sua candidatura in solitaria. Gli altri alleati della coalizione si augurano comunque che ci siano margini per una ricucitura, ma ora la palla passa a Forza Italia che se rimane nel centrodestra non avrà candidati sindaco nei 3 maggiori comuni al voto. Purtroppo la politica è l'arte del possibile e può vedere anche delle eccezioni alle regole che abbiamo stabilito. In tutto il Veneto, tranne qualche rara eccezione, il centrodestra corre unito con i 4 simboli. È stato uno stop, adesso vediamo un attimo come andarlo a definire in maniera tale che anche su Vicenza si riesca a raggiungere l'obiettivo tutti assieme.